E' meglio andare, arriva un acquazzone. C'è qualche nuvola, ma non credo che... Oh mio Dio! Va bene! Accidenti, avevi ragione! Corri, corri! È l'unica lì dentro! Che bagno! Così all'improvviso, non ci posso credere! A te piace la pioggia, io la vedo! Che è? Ma qualche volta! Ah, mi piace da morire! Ah, percepisco tutto da subito! Non esiste modo migliore per me di capire le dimensioni di una stanza. La senti? Sta venendo giù, lungo il tetto, le mura. Senti questo rumore! Sono a gocce in una pozzangra. Il suono riecheggia ovunque, come se le parenti non ci fossero. E questo cos'è? Ah, un tubo di scolo. Lo senti? Molto in alto. Oltre le travi. Sì. A un certo ritmo, senti? Ce l'è un altro. Ancora più su, sopra. È come se ci fosse... No, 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 ascolta, avvicinati, chiude gli occhi, ascolta con tutto il tuo corpo, lo percepisci dentro nel tuo petto? Sì, è bellissimo, è un suono leggero, quasi un sussurro, è il vento che schiaccia un ramo contro una finestra. Sì, non mi sfogge niente quando piove, magari piovesse qui dentro, piovesse tutto intorno a noi. Ah, in Fulang. Che hai detto? È un termine che si usa in architettura e che significa condividere una sensazione. E non mi pare che prima d'ora l'avessi mai trovato. Volevo farti sapere che stavo sorridendo. Volevo farti sapere che stavo spiegando. Volevo farti sapere.